Se ne prendiamo anche un altro Epico! L'uccellino Pio Pio Vediamo un po' equipaggio al meglio Per 300! E sono arrivato a 15 milioni! Super biciclette 75.8 In questo gioco è diventata dura Se non si scioppa Mamma mia come taglio Mamma mia come taglio Rrrrra Blacks giocatori qui E' bella face Come state? Spero tutto bene Siete pronti? Siete carichi? Perché oggi c'è un sacco d'erba da tagliare Proprio così Perché ho bisogno di soldi E questo sarà il mio obiettivo Ma il vostro obiettivo è quello di lasciare un bel mi piace a questo video Ragazzi dobbiamo arrivare a 1.500.000 iscritti Se la possiamo fare fate iscrivere tutti Il vostro vicino, il vostro cane, la vostra prof E' qualsiasi Qualsiasi persona Aiutateci per favore Perché qua c'è una marea Mamma mia C'è una marea d'erba da tagliare raga Qui dobbiamo assolutamente prendere un decespugliatore E magari decespugliamo anche le ascelle di mio zio Mamma mia Andiamo via da qua eh Allora vediamo un attimo Che cosa? Taglio automatico? No grazie Guardate a breve lo sblocchiamo Il taglia erba supremo Abbiamo un super pet Aureliano Ok Posso prendere anche un nuovo uovo? Quanti soldini ho da parte? Vediamo Qui si parla in trofei Beh direi che non ne ho abbastanza eh Un regalo Grazie mille ce l'abbiamo Mamma mia Belle queste uova Belle raga Eh le vorrei aprire ma non ho abbastanza soldi eh Tosa erba cosmico Raga io voglio questo qui vi prego Fatemi vedere che questi video vi piacciono Che io mi shop Oh ma mi ha fatto tornare qua Ho capito che son povero Allora vediamo un pochettino Direi di aumentare Allora 2 milioni richiesto 100k richiesto C'è ok possiamo andare Clicca Clicchiamo forza Perché più andiamo veloce Più erba riusciamo a tagliare Comunque sia noi eravamo Negli altri mondi Fino a poco fa eh Eravamo qua Nelle casine di campagna Fino ad andare All'area della fattoria Vi ricordate? E poi ragazzi Siamo arrivati al parco della città Perché questo qui è il parco della città Noi abbiamo fatto un upgrade incredibile Siamo dei giardinieri Oh ma perché non taglia? Raga Roblox Roblox Tutto ok? Roblox Roblox Che succede eh? Raga Perché? Che cavolo era successo? Non lo so eh Comunque sia io sto tagliando Veramente troppo lentamente Guardate questo Al decespugliatore finale raga Io voglio Ah Più 8 Oh mio dio raga Me ne da più 8 Io collezionando i bulloni Sbloccherò il taglia erba supremo Sì ma per arrivare là quanto si metto? C'è una vita Ma guardate Io devo tagliare tutto questo E mi pagano pochissimo Vai più 8 Grazie Vabbè ma che è qua? C'è la barriera cosmica dell'erba? Sì raga ma ci metto troppo Ma non è fattibile andare là Io voglio quello Io voglio quello Ma vado troppo le No si può Guardate anche quello là Si sta provando Amico Facciamo a gara Che per chi arriva più lontano Mamma mia ragazzi Sto mettendo tantissimo 35 milioni consigliati E io ne ho uno Sono un veterano Non ho paura di nulla Guardate quelli Ma cosa fanno? Vogliono prendere anche loro i bulloni Forza Sì Ce l'ho fatta Preso Più 8 Torna indietro Ti prego Mamma mia Farma Sì farmiamo Fammi tornare indietro Direi Che è arrivato il momento Vediamo qua Ovviamente non possiamo andarci Ho capito Ho capito Grazie Aumentiamo questa velocità Forza Che bello L'autoclicker automatico Viva lo shop ragazzi Allora Per 3 di trofei Bam Wow Non è da zerare Ma in negozio Non c'è qualcosina Che mi potrebbe aiutare Un po' di più Usiamo treno Per 2 Che vuol dire Treno Ma non ho più robux Rimanente Acquista robux Sono povero ragazzi Oggi non si shoppa Oggi Ma guarda Oh è difettoso Andiamo a prendere qualcosa Oggi non si può shoppare Mi dispiace robux Con tutta sta velocità Però taglio l'erba Che è una meraviglia Devo riuscire a tagliare Tutta l'erba qua Perché poi mi danno Un sacco di trofei E posso prendermi Un pet Che mi aiuterà Guardate cosa c'è qua Un bel regalino Qua c'è un bel regalino Raga Tutto mio Ok 43 su 65 A breve Abbiamo il nuovo Desespugliatore Automatico No vabbè raga Ce n'è un altro qua Allora Ho tagliato l'erba Malissimo eh Perché sto andando Un po' a destra Un po' a sinistra Però capitemi Sono alle prime armi La tattica è andare A destra E a sinistra In questo modo Così taglio Molta più roba Sinistra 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 Questa è zona mia Ciccio bello No raga Il bullone dorato Da 16 Devo prenderlo Sì ma ci metto 3 ore Oh mio dio No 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 Raga devo prenderlo C'è più 16 raga Sto arrivando Bullone dorato Dai Yeah Pigliamolo Yes Alla Uh Uh Eh ma si è alzato tutto Mega taglia erba raga Mega taglia erba Finalmente ce l'abbiamo Cioè guardate che bello È fantastico Speriamo che non ci sia un creeper Qua in mezzo all'erba alta Allora abbiamo dei regali 150 E un pet Oh mio dio Ti prego buono Non comune Una mucca Equipaggio al meglio E la mucca per 3 Mi dispiace Mucca è imbarazzante Oh raga Adesso sì che taglio più velocemente Sì comunque raga Mi sa che mi conviene tornare Nell'altra mappa Della fattoria Mi licenziano Mi sa Dai ci siamo quasi Per la prima stella Così mi dà un sacco di trofei Forza Sì Prima stella presa raga Top Yes 14k Io direi Che possiamo prenderci Un po' di questi Dai Ti prego Ti prego Un bel pet Comune una tartaruga C'è così fatica Per una tartaruga Per 150 Va benissimo Va benissimo Tartarughina bella Ne prendo anche degli altri Vediamo un pochettino Comune Il granchio E direi che a questo punto Se ne prendiamo Anche un altro Epico L'uccellino Pio Pio Vediamo un po' Equipaggio al meglio Per 300 C'è raga Aureliano Addirittura è stato Surclassato Dai nuovi pet Mamma mia Che è sto coso Prendiamolo Ok Fantastico Raga Quindi con tutti questi pet Mamma mia Per 300 di velocità Vediamo qua 2.5 milioni Direi che è arrivato il momento Di allenarci 17k Raga È tantissimo Posso già andare da quest'altra parte Che è da per 45 Ok top No Un altro Grazie Ok Andiamo qua Mamma mia Più 25k Direi che con 6 milioni Adesso Un negozio notifica Attenzione Notifica bella Fortuna Per due vittorie Subito Andiamo Vai Guardate quanto taglio Raga Oh mamma mia Finalmente Finalmente sto tagliando Tantissimo Era ora Era ora Allora voglio andare a prendere Anche gli altri bulloni Perché da livello 5 del mio taglia erba Devo arrivare al livello 6 Vediamo quanto taglio veloce qua Sì ma taglio lentissimo Ma guardate questo Come va raga Ok più 8 Ce l'abbiamo preso Ottimo Raga i bulloni Sono tutti là Guardate che roba Sì ma vado troppo lento 35 milioni Qua si vuole Ciao 125 milioni Non ti temo Non ti temo Forse devo un po' temerti Guardate questi fili d'erba Mamma mia Sono veramente tosti Sembrano i peli sul petto Di mio nonno Mamma mia ragazzi Impossibili da cavare Ma io Voglio sto coso Assolutamente Forza Ok preso Top Guardate Al decespugliatore blu Molto più grande del nostro Dove l'hai preso Eh Sì ma 10 milioni di velocità Quello grazie Guardate come taglio male Come taglio male Non me ne frega Perché tanto la stellina Me la danno Comunque Ah Un ottimo lavoro Per una stellina Oh dammi sta stella Ma questo è ancora qualcosa Ma come Come fa ad andare così veloce Ok stellina presa Vamos Mi prendo un bel pet Raga Due Due da 12 Uno da 20 Eh non lo so eh Forse è meglio Non lo so raga Due da 12 Forse è meglio eh Vuol dire veramente tanto Averi pet Vediamo Raro Ottimo squalo Quanto mi da raga Per 500 Ho fatto super bene Come non è abbastanza vittorie Nooo Ma pensavo di sì eh Non è mica giusta sta cosa eh Allora Animali Equipaggia Abbiamo lo squaletto Guardate che bello raga Che si da 500 Per andare di là 15 milioni Quindi forza Pedalare Più 42.6 È tantissimo E sono arrivato a 15 milioni Super biciclette 75.8 Direi che 20 milioni Bastano e avanzano Quanto vado veloce adesso Vado super velocissimo Allora devo collezionare altri di quelli Altri ingranaggi eh Speravo un pochettino più veloce qua Roblox Ok più 8 Quasi quasi voglio provare a tagliare tutto E andare nel prossimo mondo Ce la devo fare assolutamente Ai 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 eh Qui si fa dura la situa raga Si fa dura la situa qui Vai ancora più 8 Dammene altri Dammene altri 74 su 100 Forza Vai raga un altro Un altro ancora No altri due Questo qui e poi Il prossimo è lì Top raga Andiamo a livello 6 Di che colore secondo voi Vediamo Oh No ma come Un altro ancora Ma non è giusta sta cosa Forza l'ultimo ingranaggio Per upgradeare tutto Boom Blu Si Si sono alzati anche i trofei Guardate che robo raga Se faccio fatica Se faccio fatica è altissimo Faccio veramente fatica A guidarlo Se guardate devo stare con le braccia alzate A breve Yes Sblocchiamo la stella 2 Stavo per dire Adesso l'ultima raga Si da 200k di trofei Ma sapete le uova dopo che si apriamo Si vabbè ma qua ci metto 3 ore Ci metto 3 ore a tagliare tutta l'erba qua Se ormai ho tagliato tutto in sta città Ho tagliato qualsiasi cosa Ragazzi sono Ci sono quasi Manca pochissimo Mamma mia Che fatica Che sto facendo Dai sta stella Quanto manca Ho tagliato tutto Non c'è più nulla Si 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 200k Yes Si Vabbè devo arrivare a 750k di trofei Ma è impensabile sta roba È impensabile Allora Fortuna Per due E speriamo di trovare dei pet assurdi raga Se potrei prenderne due di questi E direi che li prendiamo Ti prego Ti prego No Incredibile Epico Buono Mi sa che è buonissimo raga È buonissimo Quanto si dà Ho paura a vedere 2.1 Oh mio dio raga Un altro Un altro Un altro Un altro Boom Epico 2 Top raga Mi sa che non poteva andare meglio di così eh Equipaggia Mamma mia i polipi No dove sono I miei polipi I polipini Oh equipaggia al meglio Eccoli qua I polipini raga Comunque vediamo un pochettino Come siamo messi Eh vabbè Un sacco di pet ci mancano ancora eh Potevo anche potenziarli Non mi ricordo Forse nella fattoria Sì Macchina dell'oro Vediamo un po' raga Chi possiamo provare a potenziare Eh ciao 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 proprio Vediamo quanto ci dà la bici 375k Raga guardate come cresce Guardate come cresce In questo gioco è diventata dura Se non si scioppa Mamma mia come taglio Mamma mia come taglio 37 milioni Oh raga Guardate che roba Non mi ferma niente Ragazzi io spero che questo video vi sia piaciuto Fatemi sapere se volete il terzo episodio incredibile Perché io direi che è arrivato il momento di scioppare Se lasciate un bel mi piace Mi sciopperò Ve lo giuro Dov'è Dov'è Voglio vederlo Voglio vederlo Questo Il toserba cosmico E da me tutte ci vediamo Al prossimo taglio Ciao Ciao